Cerca e distruggi Io guardo B come c'è Un altro c'è un altro c'è un altro su B che ha pushato ok Uno c'entro eh Si adesso Bene, prepararsi alla prossima bandagna Ho sette mege Non sono con le skilled e con le senata Cioè mi son girato sempre la parte giusta e mi sono mosso bene Cambio squadre Cerca e distruggi